è sensibile, sgasa, è al massimo pronto? non se ne accorge neanche eh qua è un po' di tecnica Pigi eh no eh, è figa, è uno sport guardalo, guardalo vai su di terra, no sulla terra vai vai vai, torno indietro vai un pochino indietro vai, vieni avanti piano vai scendi, scendi, scendi vai, è una netta